salve a tutti sono micweb e sono qui per mostrarvi oggi come si può installare wordpress sul sistema mac os sul mio mac prima cosa di tutto google.it andiamo a cercare il pacchetto maps m a m p eccolo qui cerchiamo ecco qui questo mettiamo in inglese questo è il pacchetto che ci servirà per simulare un server cosa ci serve un sistema apache e mysql qui c'è per il mac c'è anche per il windows appunto la cosa più importante è il server apache e mysql per il database per wordpress me lo scarico sto adesso lo scarico per il mio imac ci metterà qualche minuto intanto che aspettiamo che scarichi il pacchetto ci metta a seconda della connessione ci mette a qualche minuto quindi intanto posso già dirvi che semplicemente sarà l'installazione di questo serva diciamo componenti per fare simulare un serva sul sistema operativo os x nel mio caso è il capitano non ci sono problemi attendiamo ancora un attimino abbiamo quasi scaricato il pacchetto per dare anche un'idea di quanto tempo ci impiega ho anche una buona connessione 50 megabyte al secondo qui comunque come vedete il pacchetto è molto grosso quasi un 820 megabyte di spazio libero occorre per installare questo piccolo programma ok siamo quasi arrivati è arrivata anche nei mail diciamo dopo non serve ok sono pronto doppio clic mi sta scompattando il programma e adesso incominciamo con l'installazione in italiano sempre continua mettiamo qui la licenza in inglese continuiamo noi abbiamo abbiamo letto la licenza fino all'ultima l'ultima virgola come sempre come vi dicevo 851 megabyte di spazio sul computer devono essere liberi andiamo installare dobbiamo mettere la password del sistema nel mio caso del mio mac sta installando velocemente tempo di installazione rimanente circa un minuto avrei potuto anche mandare avanti il video ma così date date un'occhiata quanto tempo avete bisogno quasi finito sta finendo di scrivere tutti i file necessari quindi dopo possiamo passare già al passo successivo ecco qua i pacchetti sono quasi l'applicazione ok appunto a questo punto possiamo chiudere andiamo a cercare il nostro pacchetto quindi apro il finder vado sulle mie applicazioni ha installato mempro il mempro lo possiamo gestinare non ci serve ci basta il nostro mempro il nostro mempro il nostro mempro il nostro membro che è anche gratuito quindi doppio clic aprite insomma il pacchetto in teoria basta fare doppio clic adesso cerchiamo la cartella cartella htdocs la cartella è vuota ci portiamo i dati di wordpress che io mi sono già scaricato in precedenza tutti i dati per chi non lo sa ancora andiamo a cercarci il sito dove si può scaricare wordpress in italiano un attimo faccio partire google.it scrivo semplicemente wordpress download l'avevo già fatto in precedenza wordpress italia pacchetto download wordpress 4.3.1 me lo scarico l'ho già fatto in precedenza per risparmiare un po di tempo il pacchetto è già qui lo sposto sulla cartella htdocs dell'applicazione map per comodità mi rinomino la cartella per abbreviare la rinomino con vp che più più semplice da ricordare a questo punto mi faccio partire il nostro server doppio clic sull'applicazione qui c'è la proprio app che parte attendiamo eccola qui e qui facciamo proprio partire il server apace e il server mysql avviare il ci piega un attimino eccolo qui il server avviato come notate qui in alto sono sul sul mio mac localhost con la porta 8888 che standard potremmo cambiare quello che noi ci serve ricordare è il nome utente e la password che è standard root e root si può sempre in seguito cambiare ma per i nostri per il nostro utilizzo va bene così a questo punto vado su pp my admin per me admin l'applicazione per gestire il database clicco su database e mi creo un nuovo database lo nomino vp molto semplice da ricordare adesso abbiamo creato il nostro database per wordpress per continuare l'installazione di wordpress ok a questo punto andiamo sul sulla cartella mamp andiamo su att dogs sulla cartella di installazione di wordpress andiamo a cercarci il file vp-config-sample.pp che è il nostro file di configurazione lo apriamo con qualsiasi tasto con programma di editor nel mio caso questo qui che ho qui sul mac un attimo che si apre eccolo qui il famoso file che alcuni di voi già conoscono semplicemente qui molto importante digitare il nome del database che ho appena creato nel mio caso il nome database non mi ricordo male era vp semplicemente il nome utente come ho fatto vedere prima è standard e qui sarà root la password anche root a differenza di un server qui il server del database è localhost perché siamo qui nel nel mac salviamo il tutto doppio clic me lo rinomino lo rinomino semplicemente vp-config.pp questo è il file che ci serve per procedere con l'installazione apriamo il nostro browser digitiamo localhost doppio punto 8888 che è il numero di porta qui mi trova già la cartella che era che l'ho rinomino nata vp qui come molto intuitivo nome del del sito tutorial in questo caso nome utente la cosa metto metto micweb la passo per me è troppo difficile me ne crea una nuova metto la mia il mio indirizzo email sono passi indispensabile per continuare con l'installazione di wordpress ricordo pacchetto 3.4.1 l'ultima stabile in versione italiano per il procedere devo confermare l'utilizzo della password debole installa wordpress qui riepilogo il nome utente la passo che ho inserito io e adesso faccio login login cos'era il mio utente a simicweb chiaro molto semplice da ricordare la passo che ho messo prestabilito io faccio login e siamo qui sul back end di wordpress voglio farvi notare sempre localhost due punti 888 lavoro veramente locale però è un un pacchetto wordpress vero e proprio qui possiamo gestire la nostra pagina internet qui ho preso il primo template che mi capitava e qui è il nostro wordpress spero di essere stato utile se avete altre domande fatele pure anche critiche sono ben accolte ci vediamo la prossima volta e incominciamo a programmare diciamo a disegnare il nostro sito internet ci vediamo la prossima con il prossimo tutorial di wordpress ciao ciao ciao